Lemonnier. Dal dizionario della lingua italiana, Devoto Oli. Per i possessori in sala di Devoto Oli e per i gentili telespettatori che da casa abbiano desiderio di seguire direttamente sul testo, ne hanno facoltà. Culo. Sostantivo. Maschile. Denominazione inelegante dell'ano e della parte posteriore e inferiore del tronco. Deretano. Sedere. Battere il c in terra, scivolando o cadendo. Regionale, di persona omosessuale passivo. Anche c rotto. Frequente l'uso del termine in espressioni triviali come prendere per il c, deridere, canzonare. Dare un calcio nel c a qualcuno, licenziarlo o estrometterlo in modo brusco o truffaldino. Levarsi qualcosa di c. Riuscire a esimersi con eleganza da un compito ingrato, rifilandolo ad altri. In senso figurato, simbolo di estenuante fatica, farsi il c. Un c così. O di avvilente deferenza, leccare il c. Con allusione alla sodomia, mandare uno a fare in c. O a prenderlo nel c. Mandarlo al diavolo. Non esitare, per ottenere qualcosa, a venire a compromessi anche indegni. Darvi al c. Rimaner gabbato, imbrogliato, oppure deluso e scornato. Prenderlo nel c. Faccia da c. Faccia tosta, sfrontato, impudente, privo di ritegno, senza vergogna. Quel cantante ha la faccia come il c. Superstiziosamente, in frasi o esclamazioni che ne evidenzino una spiccata simbologia di prosperità. Che c. Che gran colpo di c. Può anche riferirsi, in modo risentito, ad atteggiamenti di muta contrarietà. Mi rode il c. O di preventiva lungimiranza. Mi paro il c. Talvolta indica un'azione violenta suscettibile di determinarsi come uso indiscriminato della forza. Ti rompo il c. Spesso con allusione diretta e univoca alle percosse o alla rissa. Ci hanno rotto il c. Con senso augurale, in c alla balena, in bocca al lupo. Però hanno in sostanza la fine soprattutto.